Ciao amici e amiche del segno dei pesci, io sono Angela e questo è Exota Record, è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 26 gennaio al 1 febbraio. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso possiamo partire con la lettura, vediamo principalmente le vostre energie e poi vedremo i segni zodiacali da attenzionare, l'amore, il lavoro e le finanze. Come prima carta troviamo la carta delle stelle. Potremmo aver un po' di sfiducia, un po' di stanchezza, però comunque questa carta è abbastanza positiva, vuol dire che c'è un cambiamento in corso, in fase di sviluppo, soprattutto a livello interiore, vostro personale e anche a livello di gestione della vostra vita e delle relazioni. Molto positiva perché il rinnovamento porta a nuova fiducia, speranza, anche magari nuove ispirazioni, obiettivi da voler conseguire, sia vecchi che nuovi. E poi troviamo questo bellissimo cuore perché parla dell'amore, della passione. Io non mi riferisco solo all'amore a livello sentimentale nei confronti di una persona o delle persone più care, amore inteso a 360 gradi, quindi come prendersi cura, donare energia, passione verso un progetto, un'idea, anche verso noi stessi, può riguardare anche le persone più strette, assolutamente sì, quindi di sicuro un po' più di serenità, di pace e di gioia, anche magari con qualche evento che vi coinvolge. Troviamo la luna, energia abbastanza altalenante, quindi vuol dire che si vede le emozioni sono in fermento e in rinnovamento, ma l'abbiamo capito anche proprio sin dall'inizio. La luna parla della nostra interiorità, di un qualcosa che vuole emergere, può parlare anche di alcune cose che non ci stanno bene o situazioni a livello esterno che ci mettono un po' di dubbi, di incertezza e di confusione, quindi si deve trovare una specie di equilibrio. Molto positiva perché se invece ci vogliamo connettere con i nostri desideri, con i nostri sogni da realizzare, allora dobbiamo crederci e cercare di metterci nelle condizioni di superare degli ostacoli o la pigrizia o qualche altra cosa. Invece di fare attenzione agli sbalzi di umore di qualcuno che potrebbe essere un po' fastidioso o delle situazioni altalenanti che magari non dipendono da noi a livello esterno e quindi dobbiamo cercare di adattarci e di gestirle. I segni zodiacali da attenzionare sono principalmente quelli di acqua, quindi abbiamo tanta acqua, Cancro, Scorpione, Pesci e diciamo forse un pochettino di aria, e quindi Gemelli, Bilancia e Acquario. E adesso andiamo a vedere insieme l'ambito amore. Allora, troviamo ambito amore, ovviamente coppia single, però alcune cose possono fare riferimento anche alle relazioni più importanti, amicizia, famiglia, eccetera. Vediamo quale carte escono proprio per cercare di capire. Abbiamo la genziana, può portare un po' di confusione, qui si parla di conflitto interiore o conflitto che può essere generato a causa di qualcosa, anche di atteggiamenti un po' strani. Può essere invece che se va tutto bene un ostacolo, un'opposizione magari a livello
ambientale che ci circonda, familiare, eccetera, può essere un ritardo, un qualcosa che non funziona. Quindi se nella relazione va tutto bene, allora occhio a qualche impedimento, un qualcosa, soprattutto se state pianificando, organizzando magari un viaggio o qualcosa nello specifico, allora queste carte vi stanno dicendo che meglio intervenire prontamente, di non sottovalutare nulla, così si può risolvere subito qualsiasi cosa. Anche la ninfea effettivamente ci fa capire che o qualcosa va rimandato, forse anche per questo abbiamo la carta delle stelle, che è vero, porta fiducia, porta magari delle nuove intuizioni, se avete in mente di fare qualcosa, forse non può essere realizzato subito, ma bisogna aspettare il momento giusto, forse è questo l'impedimento e l'ostacolo, quindi di avere fiducia, magari pianificare e realizzare successivamente. Poi c'è comunque il croco che fa capire che c'è intesa, che comunque alcune cose vanno a sistemarsi, quindi per quello che mi viene, diciamo, da dire in base a tutte le varie carte che sono già uscite, diciamo, consiglio di non aver fretta di fare qualcosa, deve essere ben pianificata, comunque massima condivisione e accordo, perché è vero, potrebbero essere delle divergenze se soprattutto decidiamo noi, in solitaria e anche al posto della persona. E poi di aspettare, perché se un progetto o un'idea abbastanza ambiziosa, allora forse non può essere realizzata in questa settimana. Altre tipologie di divergenze o di conflitti, è vero, possono esserci, soprattutto se noi abbiamo delle idee dell'altra persona, che può essere anche un'amicizia o famiglia, e che invece c'è chiusura dall'altra parte, quindi potremmo avere delle aspettative che potrebbero essere deluse. Queste possono essere deluse anche per i single, forse dipende, perché queste ci fanno capire o che stiamo continuando in un sogno impossibile, come appunto ci dice la ninfea, magari il cambiamento di una persona, magari il ritorno di qualcuno, oppure che di ricevere delle scuse, che ci sia un chiarimento, ma al momento potrebbe essere molto molto difficile, oppure siamo fermi e bloccati perché magari non abbiamo granché voglia ed entusiasmo di metterci in gioco in questo ambito. Di sicuro il croco ci fa capire che noi le possibilità possiamo averle, sia da un lato di, non dico di riappacificazione, comunque di chiarimento, però dobbiamo far prima chiarezza con noi stessi, oppure di trovare altra, diciamo, complicità, benessere in questo ambito, però andando oltre certe situazioni. E adesso vediamo la parte dedicata al lavoro, alle finanze. Abbiamo fedeltà, che ci indica prima di tutto che con l'impegno, con la pazienza e la costanza, insomma, siamo in grado di fare qualsiasi cosa, quindi dobbiamo procedere in un certo modo. Poi in realtà può anche fare riferimento a qualcuno che ci può aiutare e sostenere, e quindi ecco, grazie a qualcuno si possono superare queste difficoltà, e non solo, possono anche esserci delle esperienze molto, molto positive, molto costruttive, anche di soddisfazioni, riconoscimenti, eccetera. Diciamo, occhio alla carta del ladro, che è vero non è positiva, però lo dico tutte le volte che esce, purtroppo il suo significato è quello, non posso mentire al riguardo. Magari consiglio di fare attenzione a possibili inganni, truffe, furti, oppure di impegnarsi maggiormente in qualcosa, oppure non prendere per oro colato quello che ci viene detto. Ci possono essere delle incomprensioni, o magari una persona che prende un impegno nei nostri confronti, però poi alla fine si tira indietro. Quindi occhio a queste varie situazioni. A volte magari potrebbe esserci solo una discussione, un litigio, un fraintendimento che può bloccare un po' i vostri piani. Ecco, magari cercando di essere chiari, sapere già che ci possono essere queste incongruenze, queste difficoltà, con la carta dell'amante vuol dire cercare di andare incontro, di proporsi, di
poter evitare, certe cose o comunque di procedere per come voi vi siete prefissati alcune cose, abbiamo visto che tendete a, trovare pace, tranquillità e serenità e probabilmente anche in questo ambito ci si sta avvicinando pian pianino. Anche per chi è alla ricerca, perché andare a superare alcune cose, sì, può esserci una chiusura proprio in questa settimana e infatti vuol dire che poi i risultati migliori della vostra ricerca ci saranno successivamente. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!